Tantissimi auguri al Teatro Reggio di Torino e soprattutto a tutto il suo popolo che conosco da da oltre dieci anni e verso cui nutro da sempre enorme stima e tantissimo tantissima gratitudine e affetto quindi veramente da con tutto il mio cuore buon compleanno a Teatro Reggio di Torino. Tanti auguri a te. Tanti auguri al Teatro Reggio di Torino, un teatro che da ben 26 anni mi fa sentire a casa. Auguri! Al caro Teatro Reggio di Torino tanti auguri di buon compleanno da me e Quicli. Nonostante la condizione di isolamento in cui siamo tenuti voglio abbracciare il Teatro Reggio di Torino e invito tutti ad abbracciarlo insieme a me augurandogli buon compleanno e soprattutto una grande ripartenza da fare tutti insieme. Tantissimi auguri al Teatro Reggio di Torino, un nostro meraviglioso vanto tutto italiano e questi boccioli che fra qualche giorno diventeranno delle splendide rose sono tutti dedicati a voi. Ciao da Francesco Lanzillotta. Tanti auguri al Teatro Reggio di Torino e tanti auguri a tutti noi perché si possa presto tornare alle nostre vite di sempre, perché si possa presto tornare a fare musica tutti assieme. Ce la faremo. Ciao sono Maria Reggio lì, tanti auguri Teatro Reggio, grazie mille per averci fatto sognare con la magia dal vostro magnifico teatro. Il teatro è vita! Questo è un compleanno davvero speciale. Si può dire a un teatro ti voglio bene? A questo sì. Ti voglio bene, Teatro Reggio di Torino. Buon compleanno!